salve io sono flau il fiore non sei di qui vero chi sei vecchio io sono dispiaciuto per ciò che ti abbiamo fatto ma non dispiaciuto abbastanza per perdonare le tue azioni non c'è bisogno che tu conosca il mio nome non ho tempo per te asriel ma ti ho tenuto molto d'occhio e se solo oserai alzare un petalo sui miei figli giuro che passerai i peggiori momenti della tua vita prima di rincarnarti di nuovo